Con l'obiettivo di favorire le opportunità di lavoro delle proprie imprese di edilizia ad affini, impiantistica e legno arredo, Confartigianato Veneto ha in corso la presentazione di un nuovo servizio appalti regionale, un portale web che raccoglie informazioni da tutte le stazioni appaltanti del Veneto, comuni, ma anche ad esempio fondazioni e parchi naturali, e che seleziona esclusivamente segnalazioni che fanno riferimento all'approvazione dei progetti esecutivi, certamente i più utili alle aziende. Il monitoraggio, inoltre, riguarda solo appalti di lavori, non di servizi, e per rendere più facile e veloce la consultazione, le informazioni vengono suddivise in pacchetti: edilizia, opere stradali, impianti, acque e tubazioni. Il costo annuale a carico delle imprese interessate non solo è molto contenuto, ma è ridotto del 50% grazie a contributi di Edilcassa Veneto ed EBAV. In sostanza, chi aderisce al servizio viene per tutto l'anno accompagnato alle gare che intende fare e che sceglie direttamente nel portale. La cosa interessante è che il servizio è molto conveniente per gli associati, in quanto esiste la possibilità di ottenere un sostegno sia dalla Cassa Edile sia dall'EBAV per questo servizio e ne abbassa notevolmente il prezzo dimezzandolo di fatto. C'è un obiettivo ben preciso: aumentare il numero delle imprese che domani potranno usufruire di questa opportunità. Sì, assolutamente. I dati della Regione Veneto dicono che le piccole e medie imprese che partecipano agli appalti sono circa l'8%. Di Confartigianato, di questo 8%, ne partecipano il 3%. L'intento è di riuscire entro il 2018 a raddoppiare questa cifra e portare quindi i nostri artigiani dal 3% quantomeno al 6% a livello regionale. Si parla di un servizio fatto a misura di piccola impresa, per cui possiamo tranquillizzare gli utenti anche rispetto alla semplicità di utilizzo. Sì, assolutamente sì. Nell'incontro di oggi verrà presentato proprio la semplicità di utilizzo del portale di informazione sugli appalti, ma soprattutto anche come riusciremo ad aiutare gli artigiani a preparare magari le nuove documentazioni che necessitano, vista la riforma degli appalti che è avvenuta e che è in corso. Chi fosse interessato, a chi può rivolgersi? Agli sportelli territoriali presenti in tutte le sedi provinciali della Confartigianato.